Ciao ragazzi, nel tutorial precedente abbiamo visto come si procede quando si vuole rappresentare velocemente una parabola. Per farlo abbiamo calcolato le coordinate del vertice della parabola e di un suo punto ed abbiamo sfruttato la proprietà di simmetria assiale. In questo tutorial vediamo come si opera quando si vuole rappresentare in modo più accurato una parabola, determinando anche le coordinate del suo fuoco e le equazioni del suo asse di simmetria e della direttrice. Siccome utilizzeremo le formule viste nei tutorial precedenti, e siccome in molte formule compare il discriminante delta dell'equazione di secondo grado, annotiamo subito i tre coefficienti a, b e c e calcoliamo il delta. Delta è dato da b quadrato, cioè meno 6 alla seconda, meno 4 per la a che vale 1 e per la c che vale 5, e a conti fatti risulta essere uguale a 16. Calcoliamo ora le coordinate del vertice. Per quanto riguarda l'ascissa, utilizziamo la formula meno b fratto 2a e dunque cambiamo di segno la b, che diventa più 6, e raddoppiamo la a, che diventa 2. Dunque, l'ascissa del vertice è uguale a 3. Per quanto riguarda invece l'ordinata del vertice, siccome abbiamo già calcolato il delta, non facciamo più la sostituzione della x del vertice all'interno dell'equazione, ma utilizziamo il delta calcolato e lo inseriamo nella formula y del vertice uguale a meno delta fratto 4a. Dunque è sufficiente cambiare di segno il delta, che diventa meno 16, e dividere per il quadruplo della a. La a vale 1 e dunque il quadruplo di a è 4. A conti fatti, la y del vertice risulta essere uguale a meno 4 e dunque il vertice è il punto di coordinate più 3 meno 4. Per quanto riguarda le coordinate del fuoco, sappiamo che la sua ascissa è identica a quella del vertice, dunque la x del fuoco è 3, mentre per quanto riguarda l'ordinata del fuoco dobbiamo fare 1 meno delta, cioè 1 meno 16, fratto il quadruplo di a, cioè 4, come già visto anche per l'ordinata del vertice. Svolgendo i calcoli a numeratore, si scopre che l'ordinata del fuoco è uguale a meno 15 quarti, e dunque il fuoco è il punto di coordinate più 3 meno 15 quarti. Calcoliamo ora l'equazione della direttrice utilizzando la formula y uguale a meno 1 più delta fratto 4a. Sostituendo il valore di delta trovato, 16, nella formula e moltiplicando la a per 4 a denominatore, otteniamo che l'equazione della direttrice è y uguale a meno 17 quarti. Per quanto riguarda l'asse di simmetria, che è una retta verticale passante per il vertice e per il fuoco, non dobbiamo far altro che scrivere x uguale a 3, che è il valore di entrambe le ascisse, quella del vertice e quella del fuoco. Come si può infatti notare dalle tre formule in evidenza, l'ascissa del vertice, l'ascissa del fuoco e il valore della x nell'equazione dell'asse di simmetria sono identici. Dunque è sufficiente calcolare l'ascissa del vertice per ottenere anche gli altri due valori. Procediamo ora con la rappresentazione grafica. Iniziamo subito a rappresentare il vertice di coordinate più 3 meno 4, l'asse di simmetria, che è una retta verticale di equazione x uguale a 3, il fuoco di coordinate più 3 meno 15 quarti e la direttrice, che è una retta orizzontale di equazione y uguale a meno 17 quarti. Come si può notare dal grafico, il vertice è equidistante sia dal fuoco che dalla direttrice. Per poter rappresentare graficamente la parabola, ci occorrono ora le coordinate di alcuni suoi punti. Siccome l'ascissa del vertice è x uguale a 3, sostituiamo punti di ascissa vicina a quella del vertice, cioè potremo sostituire i valori 2, 1, 0, tutti a sinistra del vertice, oppure i valori 4, 5, 6, tutti alla destra del vertice. Per motivi di calcolo è meglio sostituire i valori 2, 1, 0, come mostrato qui in basso. Sostituendo il 2 nell'equazione della parabola, come mostrato qui a destra, otteniamo per y il valore meno 3 e dunque possiamo riportare il punto P1 di coordinate più 2 meno 3 sul piano cartesiano. Sostituiamo ora il valore più 1 nell'equazione della parabola.
Dopo alcuni calcoli troviamo che la y corrispondente è 0. Riportiamo dunque il punto P2 di coordinate +1, 0 sul piano cartesiano ed infine, sostituendo lo 0 nell'equazione della parabola, otteniamo che la y corrispondente è uguale a 5, che è il valore del termine noto nell'equazione. Posizioniamo quindi il punto di coordinate 0 più 5 sul piano cartesiano e lo indichiamo con P3. Utilizzando la simmetria assiale, posizioniamo i punti corrispondenti a P1, P2, P3 a destra dell'asse di simmetria. Congiungendo tutti i punti abbiamo una rappresentazione accurata della nostra parabola. Il mio consiglio quando si vuole rappresentare una parabola è quello di osservare l'ascissa del vertice e di sostituire nella tabellina T dei valori vicini all'ascissa del vertice, tutti alla sinistra del vertice oppure tutti alla destra del vertice. Ad esempio, sarebbe inutile sostituire il 2 e il 4, poiché ottenuto il punto P1 di ascissa 2, il punto di ascissa 4 si ricava immediatamente per le proprietà di simmetria e dunque è inutile fare ulteriori calcoli per ottenere la sua ordinata. Per fare un breve ripasso sulla relazione che intercorre fra i coefficienti che compaiono nell'equazione della parabola e le proprietà di forma della parabola stessa, vi faccio notare che, siccome la A è positiva, la parabola volge la concavità verso l'alto, cioè è una faccina allegra. Siccome la B è diversa da 0, la parabola non ha il vertice sull'asse y, ma nel nostro caso ha il vertice a destra rispetto all'asse y. E questo capita ogni volta che la A e la B hanno segno opposto, mentre se la A e la B avessero lo stesso segno, il vertice sarebbe a sinistra rispetto all'asse y. Ed infine il valore di C, uguale a più 5, ci fornisce l'intercetta sull'asse y della nostra parabola. Passiamo ora ad una seconda rappresentazione grafica. Dobbiamo rappresentare la parabola di equazione y uguale a meno un mezzo x quadrato meno 4x meno 6 e determinare anche le coordinate del suo fuoco e le equazioni del suo asse di simmetria e della direttrice. Questa volta ti consiglio di mettere in pausa e di provarci tu. Ci sentiamo fra poco per la soluzione. In questa prima schermata ti ho mostrato tutti i calcoli che mi hanno portato a determinare il valore del delta, delle coordinate del vertice, del fuoco, l'equazione della direttrice e dell'asse di simmetria. Ed in questa seconda schermata ho riportato i risultati trovati. Rappresentiamo dunque il vertice di coordinate meno 4 più 2 e l'asse di simmetria verticale di equazione x uguale a meno 4, passante ovviamente per il vertice. Rappresentiamo poi il fuoco di coordinate meno 4 più 3 mezzi e la direttrice, una retta orizzontale di equazione y uguale a 5 mezzi. Come si può notare, il vertice è equidistante sia dal fuoco che dalla direttrice. Dobbiamo ora determinare le coordinate di alcuni punti appartenenti alla parabola e per farlo osserviamo il valore dell'ascissa del vertice uguale a meno 4. Dobbiamo dunque trovare due punti di ascissa vicina a meno 4. Questa volta potrei scegliere punti di ascissa uguale a meno 3, meno 2, meno 1 e 0, oppure i punti di ascissa meno 5, meno 6, meno 7 e così via. Siccome i calcoli sono più semplici se si utilizzano numeri di modulo piccolo, utilizziamo i numeri negativi vicini allo 0. Nella tabellina T qui in basso, io ho utilizzato il meno 2 e lo 0 ed ho evitato il meno 3 e il meno 1, poiché qui risulterebbe una frazione molto scomoda da rappresentare graficamente. Dunque, sostituendo il meno 2, dopo aver svolto i calcoli otteniamo per l'ordinata il valore 0, mentre sostituendo lo 0 otteniamo per l'ordinata il valore meno 6, che poi è il valore del termine noto nell'equazione. Rappresentiamo dunque i due punti P1 di coordinate meno 2, 0 e P2 di coordinate 0, meno 6 ed i loro simmetrici rispetto all'asse della parabola. Congiungendo tutti i punti trovati, otteniamo la rappresentazione grafica cercata. Come possiamo notare dall'equazione, il valore negativo di A
ci dice che la parabola volge la concavità verso il basso, cioè faccina triste. Il valore di b diverso da 0 ci dice che la parabola non ha il vertice sull'asse y e siccome A e B hanno lo stesso segno, il vertice è a sinistra rispetto all'asse y. Ed infine il valore di C ci dice dove la parabola interseca l'asse y nel punto di ordinata -6. Per concludere, ti invito a rappresentare graficamente queste 4 parabole. Ci sentiamo dopo la pausa per le soluzioni. Questa è la rappresentazione grafica della prima parabola. Questa è la rappresentazione della seconda parabola, in cui si può notare che il valore di delta è negativo e dunque la parabola non interseca l'asse x. Questa è la rappresentazione della terza parabola, in cui si può notare che il valore di delta è positivo e la parabola interseca l'asse x in 2 punti distinti. Ed infine questa è la rappresentazione della quarta parabola, in cui si può notare che per il valore di delta uguale a 0, la parabola interseca l'asse x in un solo punto, che poi coincide con il vertice della parabola. Con questo abbiamo concluso. Nel prossimo tutorial, utilizzando GeoGebra, faremo un riepilogo generale sulla parabola ed analizzeremo nel dettaglio il modo in cui ognuno dei coefficienti che compaiono nella sua equazione influisce sulla forma e sulla posizione della parabola stessa. Analizzeremo inoltre il segno del discriminante, ricordando la sua importanza nella risoluzione delle equazioni e delle disequazioni di secondo grado. Vi aspetto! Ciao!